di giovanni pascoli ricordi il bosco o vecchio bosco pieno d'albatrelli che sai di funghi espiri la malia cui tutto io già scampanellare udia di cicale invisibili ed uccelli in te vivono i fauni ridarelli che hanno le sussurranti auree in valia vive la ninfa e i passi lenti spia bionda tra le interrotte ombre e i capelli di ninfe albeggia in mezzo alla ramaglia or sì or no che se il desio le vinca l'occhio alcuna ne attinge e il sol le bacia di leguano e pur viva è la boscaglia viva sempre nei fior della pervinca e nelle grandi gioche della caccia